Quando hai lasciato questo paese la prima volta? Fammi venire con te fino a Torino e una volta arrivato a Torino io ho fatto il gommista, ho incominciato a lavorare E la musica? Non scherziamo, la musica era sempre la mia vita, il mio scopo più importante e mi ero portato appresso la fisarmonica perché allora all'epoca io suonavo la fisarmonica E cosa facevi? Speravo di fare anche lì quello che facevo al mio paese, cioè sono nata in qualche famiglia che ci fosse un matrimonio, un battesimo, una serenata Una serenata a pagamento, quelle che si fanno alle fidanzate di quelli che non sanno cantare Ho capito, senti un po', e poi e poi e poi così Ecco, decisi di fare un affare, decisi di vendermi la fisarmonica perché non andavano molto bene E mi ricordo che all'epoca comprai dove lavoravo, naturalmente si chiamava, erano dei copertoni che scoppiavano sempre E allora me ne tornai al paese con tutti i copertoni e li vendetti al mio paese, per fortuna non scoppiarono Sei così bella e così sola Però nessuno può capire Per cento volte innamorata una farfalla colorata Che ubriacandosi di vita Vive la sua libertà Sei così bella e così sola Ti sei fermata accanto a me Felicità di un minuto creatura sconosciuta Senza averti mai incontrata Io ti conoscevo già Ma come assurda questa nostra vita Chi sa quale confine ci sarà Prima una grande fiamma che ci brucia Poi questo buio che ci divide già E questa nostra storia È ormai finita È ormai finita Sei così bella e così sola Mi fai un sorriso Mi fai un sorriso e te ne vai E te ne vai per la tua strada Addio farfalla Forse tutta la mia vita Mi ricorderò di te Sei così bella e così sola Sei così bella e così sola Grazie a tutti